Fa caldo. Oggi fa caldo. Fa freddo. Oggi non fa caldo. Oggi fa freddo. C'è il sole. Che tempo fa oggi? C'è il sole. E' nuvoloso. Che tempo fa oggi? E' nuvoloso. Piove. Uffa! Oggi piove. C'è vento. Non uscire senza giacca. C'è vento. Nevica. Oggi nevica. Che freddo. Che freddo. Che freddo. Fa caldo. Fa freddo. C'è il sole. C'è vento. E' nuvoloso. Piove. Nevica. C'è vento. che freddo. Ma Mai. C'è vento. Ci freddo. Grazie a tutti